su una vetta montana, annuvolata. Più sotto possono scorgersi terre lontane, tremolanti. L'orrore e la bellezza sono in lei, divini. Sulle sue labbra e le palpebre sembra posarsi la grazia, come un'ombra da cui splendono livide ardenti che sotto si dibattono le agonie dell'angoscia e della morte. Pure meno l'orrore che la grazia avvolgere in una dura pietra lo spirito di colui che osserva, là dove i lineamenti di quella morta faccia sono scolpiti, finché tutti i caratteri si mutano a diventare lei stessa e perfino il pensiero li smarrisce. E il melodioso colore della bellezza gettato attraverso le tenebre e il bagliore della pena che fa umana e armoniosa l'impressione. E dal suo capo sorgo come da un unico corpo, pari all'erba che spunta da un'umida roccia, chiome, che sono vipere, si torcono, fluiscono, intrecciano i lunghi crovigli fra loro, infiniti viluppi mostrano uno splendore di metallo, quasi a irridere la morte nelle torture intime, con le loro mandibole scheggiate, segano l'aria solida e da una pietra accanto un velenoso ramarro scruta ozioso quegli occhi di gorgone. Svolazzato con folle sorpresa da quella caverna dove la luce spaventosa era entrata violenta e si precipita come farfalla notturna dietro una fiaccola. E il cielo della mezzanotte ondeggia, balenando una luce assai più terrificante di quanto non lo sia. Oscurità è la grazia tempestosa del terrore, poiché dalle serpi lampeggia un bagliore di rame attizzato in quegli avvolgimenti inestricabili che muove attorno un vapore vibrante dell'aria e lo rende un sempre mutevole specchio di tutta la bellezza e di tutto il terrore di quel capo. Il volto di una donna di chiome serpentine e nella morte fissa gli occhi al cielo, dall'alto dell'umide rocce.